Ragazzi, vi devo dire che il mio ragazzo è tornato a trovarmi, Enrico Nigiotti! Manca la Livorno che sai raccontare, stasera chiudo gli occhi ma non dormirò, non dormirò, non dormirò, stasera chiudo gli occhi ma non dormirò, non dormirò, e non lo so. Bello ritrovarti. Anche per me. Ma me ne hai fatto un peccettino, la mia canzone, che la amo immensamente, un peccettino. Vediamo il filmato con... non c'è? L'avete tolto? Marco! Perché hai tolto il filmato? No, ma si chiamano tutti Marco comunque. Perché ti chiami Marco tu, no? No, grazie mille, grazie mille. Ah no, aspetta, dobbiamo fare la foto. Ah bravo, è vero. Eh beh, mica te ne vai via così, scusami, come ho fatto all'Ariston con Achille, no? Con Achille, sì. Con Achille. Ah no, devo... tu ci vedi? Piggi tu o piggio io? Piggia? Io pubblico subito, eh, su Instagram. Assolutamente. Allora da questo momento, da questo momento, perché tu avevi presentato qua la settimana dopo Sanremo, noi ci siamo incontrati a Sanremo e poi sei venuto subito, la prima ospitata l'hai fatta da me e ti devo dire che domenica in qualche maniera ti ha portato fortuna con Nonno Hollywood, perché lo faccio io, lo fai tu. Disco d'oro ad Enrico Onigiofti per Nonno Hollywood. Stai lì? Scusa, eh? Io su Instagram sono Maralinetta. No, ma ti seguo, ti metto anche mi piace. Anch'io ti seguo. Lo so, lo so. Ma non li trovi i miei messaggini? No, sì che li trovo. Ti rispondo anche voi. Eh, infatti, lo vedo, amore. Eh, anch'io ti rispondo sempre. Lo so. Eh? Eh no, dai, no, giusto. Giusto, sì. Allora, ci facciamo una bella foto con quello, però, perché in qualche maniera domenica in te ha portato fortuna. Anzi, no, vieni, allora, all'ufficio stampa. Vieni qui, Dario, vieni, che sei bello come il sole. Vieni, dai! Fammi una bella foto con Enrico che la pubblichiamo subito. A proposito di Instagram, io devo dire che devo fare l'ultima puntata, sai. No, lo so, ma infatti grazie per aver invitato che... Ma, amore mio, questa è casa tua, mi casa è tua casa, tu lo sai. Che io ti adoro. Voglio invece ringraziare davvero i tanti amici e tutti i follower che io ho su Instagram, perché in questi giorni, sapendo che io poi, insomma, qui finisce Domenica in, e mi avete lasciato dei messaggi davvero bellissimi e commoventi, per cui grazie a tutti quanti, eh, grazie davvero, grazie. Fammi una foto con i giotti col disco, che lo pubblico subito. Vai. Ecco qua. Siamo l'esercito del Serri E tu hai dato con l'iPhone Disco d'oro per Enrico Nigiotti, per Nonno Hollywood, e io ti auguro che anche questo pezzo, che adesso mi farai sentire... Nottura. ...che è quello estivo? Sì, è uscito da pochissimo, è proprio la prima volta che lo presento in televisione. E sono molto felice di essere io la prima... Sei sempre la mia prima volta. Ma io sono la tua madrina, tesoro, Enrico Nigiotti con Notturna! Mi senti come soffio bene? Sarà la notte che sale addosso, sarà che forse ti chiama adesso, sarà che in fondo meglio un messaggio, se ci vediamo da te lo stesso. Sarà la notte, sarà ribelle, sarà che noi non pensiamo a niente, niente castelli sotto ai cuscini, niente di niente. Più giù ti sento, più su ti prendo, d'entrata un brivido che bussa sotto al letto, a ritmo lento, a ritmo svelto, d'entrata un brivido che soffia nell'orecchio, senti come soffio bene? A piedi nudi sul pavimento, in sottofondo c'è sempre vasco, ti giuro ormai sei un pensiero fisso, un desiderio che non mi perdo. La notte perdi con poca luce, ti prendo forte un po' sottovoce, è come soffio nei tuoi respiri, sulla mia pelle. Più giù ti sento, più su ti prendo, d'entrata un brivido che bussa sotto al letto, a ritmo lento, a ritmo svelto, d'entrata un brivido che soffia nell'orecchio, senti come soffio bene? Bene, bene Mi senti come soffia bene Bene, bene E tutto quello che c'è, questo sentirsi in disordine, io non capisco cos'è, ma non ho voglia di smettere, smettere, fare finta di scappare. Passa in un secondo, fare finta di scappare, passa Più giù ti sento, più su ti prendo, d'entrata un brivido che bussa sotto al letto, a ritmo lento, a ritmo svelto, d'entrata un brivido che soffia nell'orecchio, senti come soffia bene? Bene, bene E senti come soffia bene Bene, bene E senti come soffia bene Ti ho fatto il balletto dietro Ah sì? Ti ho fatto il balletto, bellissimo il pezzo No, grazie No, ma è bellissimo il pezzo Lo volete abbracciare pure oggi? Vai, venite Dai, venite su ragazze Venite ragazze, venite, venite, dai su Quando vi ricapita più È già capitato È già capitato Sono sempre loro, sono sempre loro Gravano sempre loro Questo è per te Con tutto l'affetto e tutta la stima nei tuoi confronti Ti auguro di continuare così Grazie a te A presto A presto Enrico Ligiotti, grazie Grazie Enrico Buona vita e buona fortuna È pieno di talento